...due, uno, via! Stai fin a faccio! Assegredi il motivo! Ne la couture pas, j'arrive! N'inquiète pas, j'arrive! Grazie a tutti! Adesso arrivi! Che lentezza! Latter! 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 Non stoncare la mia auto! Latter! Idiota! Latter! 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 Rimo, vai di breve. Ehi, ma attenzione tu! Io sono più veloce! Ehi, ma attenzione tu! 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 A presto!